Sono qui, nel cimitero di Villa Literno, qui sepolto sotto una croce senza nome. Non vedo, non vedo altro che un cielo di terra, ma sento, sento ancora il mio nome là sopra. Jerry! Mi chiamava mia madre, tra gli stracci di una baracca di soweto, il latrato dei cani poliziotto, le ruspe sulla lamiera del tetto. Jerry! Mi chiamava mio padre e cadeva la faccia sulla terra, le braccia intorno a quella mia bambina, pallottole dum-dum, fruste dei bianchi. Jerry! Mi chiamava il padrone, la mattina era chiara sopra i campi del pomodoro e la cassetta pesava come un'offesa alle mie speranze. Jerry! Mi chiamava il mio amico, chino su di me sanguinante, mentre un balordo fuggiva con le mie poche lire di immigrato. Troppo ho usato la testa, troppo ho chiesto di non odiare. Quello che avevo visto al mio paese non volevo vederlo qui nel vostro. Non me l'ha dato un uomo il mio colore, non me lo toglierete, è una bandiera.